Pioggia. Fugge l'uomo nella tempesta, fugge il pensiero dalla mia testa, rimani tu piccolo mio, tra le braccia della tua mamma, mentre assonnata ti canta una dolce ninna nanna. In questa notte bianca di pioggia a catinelle, il cielo tuona, il vento urla, la persiana sbatte e tu tranquillo bevi il latte, poi mi guardi e sorridi, non ci sono più né lampi né tuoni a spaventarti, tra le braccia della mamma, tu vuoi solo addormentarti.